Siamo a Porvo Porvo Porvo, no Porvo Ah, e vabbè Da qualche parte nel nome ci stanno due O Non so se è alla prima Porvo Porvo E' la seconda città Ma non si sa qual è la prima E tipo A me pare una normalissima Cittadina Con le case colorate Stiere Trentino Ma la mia sicura è la prima Sì, infatti Ma cosa dice? Ma cosa ci dice infatti? Un saluto Un saluto E quando cosa già voglio? E dai a Mike la cittina Mike, prima di me la cittina Stanno investendo Non in mezzo alla strada Ecco, già siamo a fare un cittino Porfino Allora, il nostro Obiettivo oggi E comprare la cioccolata Oltre a quello di non morire Allora, ora siamo qui Non cadere e comprare la cioccolata Andalora, attenta Non cadere E domani facciamo l'ultimo Chiudi? E domani facciamo l'ultimo E domani facciamo l'ultimo E domani facciamo l'ultimo